Bastion de Sinigaglia, questo è l'elmo di Brenno che adesso tengo in mano, è la fondazione di Sinigaglia. Il comandante Brenno, uomo mica da niente, arturnava da Roma carico d'oro e argento. Ma i romani di Pacomi gli aveva dato le totò, e adesso lui e la truppa erano contenti un bel po'. Ma a parte l'euforia e anche la contentezza, tra le file di Brenno serpeggiava la stanchezza. Va bene che sei Magalli e se manca Senoni, ma è 3 giorni che camminai e ci sembra rotti i coglioni. D'un tratto, senza motivo, che ancora c'è il domandante, ecco, non si sa perché, alla foce del Cisano. Non c'era il navigatore, ma ne è fatica capilla. De certo, per tornare in Gallia, la strada non è quella. La foce pullulava de zanzar, bisce e ciambotti. La truppa contribuiva se le scureggia gli arlotti. Anche senza piramidi, il posto non era bello. La pontigana media era grossa come una niera. Ma malora gli era piaciuto, e va a capire perché. Non c'era manco gli assi per formarsi a pian caffè. Dove c'è la striscia di Gaza, c'è un fatto accampamento, e quasi se c'era maniera non ci dispiaceva per niente. Ma dopo una settimana gli ha preso la nostalgia, e il comandante Brenno ha detto: adè, andam via, avendo a tornare in Gallia, ho da pagare la bolletta. Se ne stancano la luce, sammi voi come la metto. Allora, da questo posto ci lascia un po' di soldati, giusto per far capire che siamo i primi arrivati. Al posto non è granché, ma qualcosa può fare. Ma torna in Gallia e un attimino ci vuoi pensare. E mentre tornava a casa a cavallo del cavallo, pensava che il pustaccio si mantenesse sopra le spalle. E di notte in la tenda, mentre guardava per aria, i balena in la testa un'idea straordinaria. La gente più cagacazza che popola la Gallia organizza una carovana e la spadisce a Sanigaglia. Perché noi siamo Galli, se manca Senoni, e laggiù ci spadisce i pece rompi coglioni. Quei che non gli sta bene la raccolta differenziata, o che venga a reclamare ogni minima stronzata. Quei che se lagnano sempre perché non so fa niente, e poi d'agosto si incazzano perché c'è troppa gente. E manda laggiù, e fa un discorso chiaro, gli dica: è terra vostra, fai come cazzo va pare, perché aveva sudditi e proprio la gran croce. Preparare la valigia e andare laggiù, alla foce. Tutto si può dire di Brenno, tranne che in chiacchierone. Se si mette in testa una roba, non vuol sentire giù. Quindi, arrivati in Gallia, arduna tutta sta gente e gli dice: ave rotto il cazzo, non vuoi sapere più niente. Gli ha messi sopra i carri, destinazione Sinigaglia. A Roma, curvia sinistra, vedrai, non ci si sbaglia. Perciò tutta quella folla, scontenta e scoglionata, alla foce del Cisan è stata destinata. E alla foce del Misa ci ha mandati invece i peggi. E il cagacazzo a oltranza, quel che non si regge. E da 2000 anni, e forse qualcuno di più, tutti sti tritapal adesso è qua giù. La città si è ingrandita, è diventata bella, ma il DNA non mente, la stoffa è sempre quella. Ma i posteri di Galli non gli sta ben mai niente, si anca ne cova ben, non manca mai la mente. Inoltre è ne scontrosi, avari ed indolenti, le volte un po' curiosi, pettegoli e insolenti. Però è la gente mia, ed è la città nostra. In fondo non è Iesi, né Curinaldo, né Ostra. E se ci pensi ben, ma chi Galli sa la spada, i ringrazi proprio tanto d'aver sbagliato strada. E ringrazi ma Brenno d'aver mandato qua giù la gente più rompipalle per fondare una tribù. Perché io, Sinigaglia, non la gambi se niente. E adesso nato ma chi, de certo non mi pento. Perché sarò con io, ma si va via qualche giorno, ma a me mi manca Nicò. E non vedo l'ora cartone. La rotonda, la rocca, il monchi in piazza e il porto, il garbin che t'ammazza e la bora che tira forte. E arpense ma chi Galli, ma chi si è informati e ha fondato sta città di cui siamo innamorati. Yeah!